E' un capito che non siamo qui, ma è che Roma è la realtà, quando giochi sento che sono i primi e i primi, Roma, lottiamo per la Roma, viviamo per la Roma, sarò sempre con te, passano gli anni, cantano i giocatori e anche i presidenti, ma noi saremo qui.